Ciao. Ho i capelli che mi si stanno ammosciando, è perché sono a pezzi. La scuola è un inferno, ci fanno sgobare come muli, ore dopo ore, dopo ore, e poi pranzo, e poi un'altra ora. Ma che siamo diventati? Schiavi nelle miniere di sale? Come ti capisco. Ed è solo il martedì di una settimana senza feste nazionali. E pensare che ci danno solo 5 settimane di vacanza a Natale. Io mi sento incatenato. Ma non nel senso che vorrei. Per fortuna l'ora di studio è finita ed è l'ora di pranzo. Oh, guarda, c'è Miss, ce l'ho solo io. Io la odio, non ci voglio neanche parlare. Ciao, Sable. Salve, Skiffany. Ci vediamo dopo, ok? Sable, tesoruccio, mio piccolo coniglietto. Se continui a sfuggirmi, nessuno si accorgerà che noi due siamo fidanzati. Shh. È un segreto. Ah. Ecco perché è così eccitante, eh? Esatto. Ora siediti là, ok? Ah, sì, ok. Oh, Ryan, che ci fai con quella ragazza? Dici quando siamo insieme o quando sono solo? Shh, lei parla. Scusami, ma ti si sta ammosciando il capello? Che ti è successo? Sai, il fatto è che qui si sgobba tanto che secondo me si dovrebbe far sega a scuola e andarsene al mare. Ma come capoclasse sarebbe irresponsabile da parte mia istigare questi giovani a perdere una giornata di studio. Se lo facessi potrebbero non essere più i baristi e gli sguatteri di domani. Oh, la corona è pesante da portare sui capelli. Sei una gran capoclasse, è per questo che stanno a sentire solo te. Oh. Ehi ragazzi, secondo me abbiamo sgobbato troppo e decido che domani si fa sega. Andiamo tutti al mare. Ah, sì, brava, Sable! Tiffany, andiamoci, scateniamoci. Io no. Non ho mai fatto un giorno di assenza in vita mia. Ci tengo allo zero alla voce giorni di assenza sulla pagella. Anche quando ho avuto il vaiolo sono venuta a scuola. Sì, è vero, ho causato un tantinello di epidemia, ma... grazie a questo abbiamo la classe diplomandi più ristretta nella storia della nostra scuola. Quindi, come capoclasse, io dico si resta a scuola. Noi vogliamo andare alla spiaggia. Ho ancora un ritaglio della mia coperta del vaiolo, Ryan. Ti piacerebbe ritrovartelo sul cuscino? Il mio cuscino regge tutte le malattie che gli tiri addosso. Ci sbavo sopra da quando ero bambino. Mamma provò a incendiarlo una volta. Non prese fuoco. Stava lì, con un'aria di sfida. Il vaiolo. Ah. Io sono la capoclasse e cosa si fa lo dico io. Oh, sento che la mia popolarità sta svanendo. Come capoclasse la lezione che ho appreso è che devo sempre stare con la maggioranza. E quindi dico si va alla spiaggia. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh, what you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh, woman, don't you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so, to pack my things and go. That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh, what you say? Come on back. Andiamo a scuola, mamma, ciao. Un momento. Voi non state andando a scuola. Voi andate alla spiaggia. È incredibile, come l'hai indovinato? Oh, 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 i maturandi fanno sega oggi. Che bellissimi ricordi, quanto avrei voluto andarci anch'io con quei ragazzi. Ma la cicciona non se la portavano mai dietro. Ci credereste che era una cicciona al liceo? No, no mamma. Ah, oh, quanto vorrei tornare a scuola con il fisico di adesso. Non è che per caso... Mamma, sono i maturandi che fanno sega, non i Matusa, chiaro? Oh, ti prego, ti prego, ti prego, ti prego, ti prego. Non posso restare a casa oggi. C'è la cameriera qui.
Odio stare a casa con la cameriera. Mi caccia da una stanza all'altra e pulisce, pulisce, pulisce. Non riesco a stare comoda, non riesco a sedermi. E che odio quando canta felice mentre pulisce. La cucaraccia, la cucaraccia. Ma che stia zitta e continui a pulire. Che avrà da essere felice, dico io. Guadagna un dollaro l'ora, vi prego, portatemi con voi. Mamma, siamo tutti ragazzi. Ragazzi, gente giovane. Beh, vuol dire che vado al cinema. Sai che ti dico? Non mi va di andare alla spiaggia. Voglio andare al cinema con la mamma. No! Io non voglio andare al cinema con te. Voglio andare al cinema con dei bei fustoni. Sono andata al cinema coi ragazzini come te per tutta la vita. Andate alla spiaggia in un giorno di scuola. E tu gli permetti di andarci. Dov'è finito il tuo senso di responsabilità? La classe fa sega, Ross. Ci vanno tutti i ragazzi. E questa sarebbe una scusa. Se tutti i ragazzi si buttano da un ponte, lo fai anche tu? Certo, se sono dei bei ragazzoni. Beh, allora buon divertimento. Mentre noi, buoni buoni, facciamo la nostra solita visita scolastica alle solite grotte preistoriche. Ci sono 38 gradi, tutti alle grotte preistoriche. Sulla destra i resti di un dinosauro. Beh, Los Angeles era una città decente, una città divertente. Non si andava alle grotte preistoriche per divertirsi. Che fine ha fatto Hollywood? Dov'è finito il fascino? Nessuno si mette più lo smoking per cena ormai. Non si può fumare nei night e non sai più dove portare a ballare la ragazza. Non c'è neanche un ristorante decente. E cosa rimane? Le grotte preistoriche. Se voglio vedere dinosauri che non si muovono appiccicati al catrame, vado in giro a vedere vecchi col chewing gum sotto le scarpe che cercano di attraversare la strada. Bene, andrò alle grotte, così quando cresco, se ammazzo qualcuno, saprò dove seppellirlo. Ti senti meglio adesso? Sì, mamma. Bravo. Portami una cartolina dalle grotte preistoriche. A proposito, la scuola non vuole che vengano i genitori alle grotte preistoriche? No! Oh, vi prego, non lasciatemi qui. Qualcuno mi porti con sé, per favore. Ah, Mr. Floppy, non mi sento troppo bene. Sentimi la fronte, scotto? Sei rovente? Con la fronte ti ci puoi fare un barbecue. No. Sto bruciando, sono al limite del delirio. Non voglio andare a lavorare oggi. Sì, uomo, una buona volta. Credi che nel cesto dei giocattoli mi andasse di essere soffice e peloso tutti i giorni? Certo che no! Ma ho appreso sani principi da mia madre. Anche se ti senti male, ti sciacqui la faccia, ti lavi i denti, sfoderi un bellissimo sorriso e affronti il mondo. Così faceva mamma, finché non se la comprò un contrabbandiere che l'imbottì di droga e la trascinò oltre confine. Doveva restare a casa quel giorno. Gli sbirri la sventrarono al TG delle 6. Non si assiste a cose del genere senza imparare la lezione. La stessa cosa è successa alla mia mamma. Ah, ogni storia che racconto ti è successa la stessa cosa. E di una volta tanto, accidenti! Che cosa incredibile, sei veramente unico. Spiacete, Mr. Floppy, ma sono sicuro che avevi un ottimo rapporto con tuo padre, è così? Sì. Come se avesse tempo per me, con i suoi successi nel mondo dello spettacolo. E chi era tuo padre? Lars Smoky. Oh. Da lui ho ereditato tutto questo pelo. Tu dici Smoky era una persona per bene, un padre di famiglia, ma la pubblicità per la forestale la faceva gratis e non ci ha lasciato niente. Dipende da te la prevenzione dei boschi. Sì, e dipende da te comprare le scarpe ai tuoi figli infreddoliti. Sai, ti assicuro che so esattamente come ti senti, perché anche mio padre era orso. Gli dicevano, ehi, Bubu, vieni qui. Ehi, Bubu, vai di là. Ehi, Bubu, perché qualche volta non porti al picnic anche la tua famiglia, eh? Ah, scusami, volevo soltanto dire... Accidenti, sei veramente unico. Non mi va più di parlare con te e non ti misuro più la temperatura. Ah, bene, va bene, perfetto, faccio da solo. Quello è il mio, Jack. Ehi, che ci fai qua? Dovresti essere al lavoro già da un'ora, no? Sto male, non vedi che sto male? E tu che ci fai qui? La cameriera non viene qui da quando ti ha sorpreso con il coniglio. Ah? È una lurida bugiarda. Stavamo giocando a carte. No, senti, Jack, se non ti va di andare a lavorare oggi, portami alla spiaggia.
Io ho bisogno di uscire, tesoro. Non sopporto l'idea che i ragazzi abbiano una vita migliore della mia. Guarda che la vita è uno schifo. Nessuno è felice. Facci l'abitudine, piantala di piagnucolare e preparati a morire. Io voglio andare alla spiaggia. Tesoro, io ho un febbrone da cavallo. Ho bisogno di qualcuno che abbia cura di me. Allora non ti dovevi sposare? Come se non mi ripetessi la stessa cosa tutti i giorni. Guarda, ragazzi, sono arrivati quelli di San Ferdinando. Io adoro la spiaggia. È bellissimo qui. Ce l'avessimo a San Ferdinando. Ragazzi, io vado a nuotare. Qualcuno mi passa i miei braccioli. Allora, so che qualcuno potrebbe definirmi una pollastra bianca nevrotica, ma io gli dimostrerò che so godermi la vita tanto quanto loro. La mia agenda, prego. Affondare i piedi nella sabbia. Fatto. 4 secondi di beach ball. Fatto. Poi sparlare dell'aspetto fisico delle altre persone. Wow, Ciri l'ha fatta a pera. Ma guardate un po' quanto è pelosa quella. Fatti le trecce, Jasmine. Fatto. L'acqua è favolosa. Stranamente corroborante. Mi formicola tutto. Anzi, non mi sento quasi più le gambe. Oh, Ryan, mi fai preoccupare. Chiamo un dottore. Ah, guardate quello. È una favola. Un dio del surf. Se facesse la pubblicità per la birra, io mi vedrei come Venere che esce dalle bollicine e lui che cavalca la tavola sulla schiuma e viene a farmi un massaggino. Ma che sarà mai? È solo un fusto con i capelloni bagnati. Io ho visto capelli più belli nel purè di patate. Sono sicura che vieni a parlare con me. Ho visto che hai una tavola favolosa. Sarai un drago quando cavalchi il ricciolo. Hai trovato la tua onda anomala o la vai ancora cercando? Già. Oh, oh. Se vuoi io vengo con te a cavalcare i marosi. Già. Guardate, Sable se l'è portato via. Lei è la più sexy della scuola. Facciamoci vedere con lei. Accidenti, mi sono persa il surfista e anche i miei adoranti amici. Ma me li riprenderò. Tutti me li riprenderò. Tiffany, devo farti una domanda. Con piacere. Secondo te, Sable che cosa vorrebbe per il suo compleanno? Tutto quello che ho io. Incredibile. Sable mi ha portato via il surfista. Non ero mai stata così ignorata. È una cosa tremenda. Mi sento depressa. Fatti una nuotata. A me ha fatto bene. Io lo voglio, quello splendore. È l'uomo perfetto, ha tutto quello che ho sempre desiderato. Gli faccio tagliare i capelli, gli trovo un posto fisso, un guardaroba firmato e poi naturalmente basta con quella scemenza del surf. Oh, come saremmo felici insieme. Ah, tu guarda quello scemo che si sta slinguazzando la mia ragazza. Magari non lo sa del nostro amore segreto. Ma guardalo, gli mette le mani dappertutto. Scemo! Lei fa di tutto per mantenere il segreto, eh? Tu sei addirittura troppo stupido per capire che dovresti essere infelice. Il mio è un dono naturale. Sono sinceramente preoccupata. Tu stai male e stai peggiorando. Ma eccomi qua al tuo fianco nel bene e nel male. E mi stai proprio stufando. Jack, portami alla spiaggia. Una volta ci divertivamo alla spiaggia, ti ricordi? Fu lì che ti dissi che ero rimasta incinta e ti informai che ci saremmo sposati e poi ti dissi che ti avrei fatto tagliare i capelli, vestire come Gary Cooper, trovare un posto fisso e sicuro nella ditta di mio padre. La spiaggia sarà sempre il luogo dei sogni più belli. Belli. E sarà uno dei più bei ricordi anche per me. Come il mio primo rancio in aviazione. Allora, quanto li fa? Non si vede, i numeretti sono scoloriti. Ah, ho chiamato il dottore. Al telefono ha detto che il posto migliore per farti abbassare la temperatura è la spiaggia. È piuttosto bravo che il dottore, ce li cura bene i nostri cani.
Sai, non credevo che mi sarebbe piaciuto un dottore della mutua. Potrei avere un po' di brodo? Mm-hmm. Ha detto solo riso soffiato finché non ti cala la febbre. Ora andiamo alla spiaggia. Ma per favore, ti ricordi quando eravamo piccoli, andavamo alla spiaggia e vedevamo tutti quei vecchi e li prendevamo in giro con le loro panciotte flaccide al vento e sentire quella musica così pallosa? No, lo so, amore, ma noi non siamo così. Siamo ancora un giovane fustarello con la sua bella fustarella. Ancora belli forti per niente storti. Ah, ho trovato! Ci portiamo i dischi di Sogni e Cere, musica che non passa mai. E vado a mettermi il costume da bagno. Oh, qual è meglio che mi metto, quello intero o due pezzi? Per l'amor del cielo, mettete i più pezzi possibili. E così, eh? Ascolti Sogni e Cere anche con lei? Lei mi fa sentire come Sonny. Sono meglio io come Sonny. Io sono un piccolo mostricciattolo peloso con l'ambizione di diventare presidente. Tu sei più il mezzo sangue bruno e flessuoso che piace ai marinai. Va bene, di quello che vuoi di Cher, ma io spero di essere capace di ballare come lei quando avrò anch'io 70 anni. Andiamo, Jack, portami con te. Forse verrò scoperto. Sarei perfetto per fare la pubblicità. Ci so fare io coi giovani. Lo sai, tutti gli animali hanno imparato proprio da me a fare pubblicità. Potrei vendere qualsiasi cosa. Calzoni, con sei tasche e a toppa hai sempre il vento in poppa. Scarpe, se hanno il tacco a spillo ci puoi fare la squilla. Saponette, non fare il bue. Compri tre, paghi due. Sono felice che si divertano tanto in spiaggia, perché l'idea è sempre stata mia, anche se prima ero contraria e poi mi sono ripresa in merito. Il massimo adesso sarebbe conquistare quel surfista tutto muscoli e niente cervello che desideravo tanto quando l'idea era solo mia. Adesso non lo voglio più così tanto, però lo devo avere, perché sono una donna. Con quello facile, sei una ragazza tutto cuore, non le vedi in TV quelle feste in spiaggia la sera tardi? No. Già, perché tu esci il sabato quando fanno la serie che si chiama Il paradiso segreto dello sfigato notturno. E di solito che cosa succede? Di solito non vedo la fine perché poi passo sul Via Cavo dove fanno nudi frontali notturni per adolescenti sfigati. Ma alla spiaggia fanno sempre una cosa così. Ehi, gente! Credo di sapere cos'è che renderebbe perfetta questa giornata. Birra? Eh? No! Un numero collettivo di danza coreografica spontanea. Oh! We're here on the beach and we're in the sun. We're risking skin cancer, but we're having fun. Ragazzi, bravi, siete grandi. Sono Louis, discografica Potere e Denaro. Vorrei farvi un contratto in esclusiva, ma vi costerà $500 per l'affitto dello studio. Accidenti, questa sì che sarebbe una favola. Ma dove diavolo li trovo $500? Sorellina, guarda quanto si vince la gara di surf. Cavolo, non ho mai fatto surf, ma ho la sensazione che con un pizzico di fortuna e di coraggio riuscirò a vincere. Hai conquistato il premio e il mio cuore. Ah, grazie. Vai a metterti con gli altri miei trofei, vai. Ah, brava!
Visto Tiffany, sei ancora la più popolare della scuola. Sono popolare perché ho vinto uno stupido premio di surf e un contratto discografico con un produttore discografico che si fa pagare $500. È una cosa normale. Io ho pagato $1000 per fare quel video nuda. Oh, Dio, che stanchezza. Essere popolare è un lavoro pesante, ma ne vale veramente la pena. A quanto pare è meglio essere sicuri di sé e non preoccuparsi troppo di quello che gli altri pensano di noi. Ah, al diavolo! Meglio che essere Ryan. I vecchietti! Non capisco perché ci devono essere vecchietti dovunque andiamo. Se non ci fai caso, non danno fastidio. Lo so. Metto Sonny e Cher. I vecchietti odiano il rock and roll. Io non mi sento bene. Qualunque cosa dica il mio veterinario, io dovrei essere a letto. Voglio tornare a casa. E io voglio fare il surf. Casa. Voglio il surf. Va bene, facciamo una cosa. Giochiamoci all'abbraccio di ferro. Oh, che bellezza. E tu neanche volevi farlo. A te te pesci cani, tesoro. Tu dici sempre che non ti va di fare niente, poi invece ci divertiamo un mondo. Io adesso non te lo chiedo più. Adesso comincio a fare progetti. Faremo un corso di ceramica e di golf e di scrittura IQ e oh, apprenderemo l'arte del massaggio erotico. Fanno dei corsi favolosi al centro anziani. Ci compreremo un telaio e faremo dei tappeti. Caro Mr. Floppy, che battute da rimorchio usi quando vai a caccia di ragazze? Elliot Miami. Elliot, le battute per rimorchiare le ragazze? Non servono, amico mio. Le ragazze corrono da me come i vecchietti ad una conferenza sulla stitichezza cronica. L'unica battuta che uso è questa. Ehi tu, bella tettona, comincia a correre, se ti prendo sei fatta. Mi sono spiegato, hai risaputo che non ne risparmio mai nessuna. Noi peluche abbiamo lo stomaco foderato di pelo.